Marcello, oggi qui ci sono 520 uomini di 12 nazioni, avranno la possibilità di addestrarsi per riuscire a un'operazione di recupero di personale sia civile che militare, ma avranno anche in questi giorni la possibilità di conoscere il Friuli Venezia Giulia. Devo dire che questa è una grande occasione per noi, al di là del dato proprio della missione, del momento di addestramento e di condivisione di tecniche che riguardano tutte le operazioni di questi paesi che assieme condividono la capacità di dare risposte in teatri di guerra e non al recupero di persone. Il vero tema per noi riguarda che è stata scelta la base di Rivolto, sono state scelte questa che è la casa delle frecce tricolori, questo che è nel cuore del nostro Friuli, una delle eccellenze dei territori. 3 settimane di permanenza, 3 settimane di conoscenza di questa nostra terra, perché si lavora durante la settimana ma i 2 fine settimana sono liberi. C'è stata una collaborazione e ringrazio di questo il comandante dell'aeroporto turco rispetto al fatto che ha collaborato, ha messo in posizione. Sono le nostre frecce che stanno allenandosi e quindi stavo dicendo la capacità del comandante di mettere assieme anche per quanto ci riguarda il promoturismo, i sindaci e quindi tutti coloro che riescono a dare una visione di questa magnifica terra che è il Friuli, una grande opportunità e che noi intendiamo cogliere, di fatto l'abbiamo già colta al volo.